Buongiorno amici di Archeosarrabus, oggi in trasferta siamo in comune di Silius, ma sconfineremo a San Nicolò Gerrei. Siamo venuti a vedere dei siti archeologici ovviamente interessanti, tra cui la Fonte Sacra, qui con il presidente Gondani. Dei Salinus e quella del suo mausoleo. E poi andiamo a vedere anche il cromlech di Monte Igi. Perfetto. Va bene, intanto guardate che bella comitiva che siamo. Anche lì che Manna dice anche Domenico che ci ha raggiunto da Cagliari. Va bene, dai. Ci aggiorniamo strada facendo. Più lontano subito. Esatto. Esatto. Ok, dopo aver attraversato un paesaggio bucolico accompagnati da un gregge di pecore che vedete lì in lontananza, adesso l'abbiamo lasciato ma ci ha accompagnato per buona parte del sentiero, finalmente eccoci giunti a destinazione, quindi questa fonte sacra. Adesso io giro a farvi vedere. Qui non si vede perché diciamo che questo piano che si vede che copre la fonte è la fonte stessa, il soffitto coperto di terra. Guardate qua, guardate che bella questa canaletta di scarico, guardate. Guardate, parte qua. Poi adesso non c'è acqua perché è da moltissimo che non piove, quindi sicuramente anche questa mizza ne sta soffrendo. C'è un po' di umidità, ma sicuramente nel periodo delle piogge poi si riempie. Guardate che bella trave. Poi c'è questo muro qua che sicuramente con le sedute qua. Sicuramente questo muro ce n'era uno parallelo dall'altra parte, se ne vede un pezzo, tra cui, guardate, qua c'è questo forellino, se ne vede un altro là, qua sicuramente c'era lo stesso la seduta, e poi ci sono degli altri muri che sarebbero da interpretare con tutte quelle pietre là. Cosa dice qua l'esperto? Qui c'era la seduta sia da una parte che dall'altra. Qui a sinistra è rimasta, invece qui... Tipo Pozzo Sacro, no? Esatto. Che bello. E qui secondo voi c'erano altre strutture tipo le muli Stenes? Poteva avere una copertura magari spiovente, come sembra che ce l'avessero spesso queste fonti e pozzi sacri, a vedere i bronzetti. Sembra che ci sia un leggero aggetto, però non possiamo saperlo con certezza. Però dai, più o meno le strutture hanno la stessa struttura, no? Più o meno. Quindi con questa seduta all'ingresso per il rituale. Esatto. In cui andavano a deporre anche le uova. Le uova. Le uova votive. Allora, intanto qua stiamo proseguendo verso la seconda fonte sul mausoleo, siamo quasi arrivati. Guardate, intanto sembra di essere, guardate che bello, lì c'è una vedetta dell'incendio, le pecorelle che ci stanno accompagnando praticamente per tutta l'escursione, e siamo là vicino a quella casetta che c'è lì davanti, dobbiamo arrivare fino a là. Ok, siamo arrivati. La prima cosa che incontriamo è i resti di questa capanna, bella, molto bella, col muro. Guardate il muro com'è bello importante, si vede. Ho fatto delle riprese col drone che adesso sovrapponiamo il muro col doppio paramento murario tipico delle costruzioni nuragiche. Ecco, qua si vede bene. Quanto avrà di diametro? 5 metri forse, 5 metri, guardate qua. Poi ci sono dei segni qua giù che mi fanno pensare che forse ce ne poteva essere anche un'altra. Tanto guardate che bella trave che c'è qui.
meravigliosa. Però adesso andiamo a vedere la fonte, la seconda fonte, che si chiama, ricordami Dani come si chiama? Che si chiama Sumusuleu. Eccola qua, bellissima, come struttura molto simile a quella che abbiamo visto prima. Qua il muro è doppio, dall'altra, se vi ricordate, da un lato era crollato. Anche qui stesso sistema, guardate che bella architrave, stesso sistema. Questa si è riempita di terra, si vede che è piena di terra, è vuota perché comunque non piove da moltissimo tempo. Bellissime queste pietre lavorate, guardate, per dargli la forma circolare, per cercare di fare l'ambiente bello. Anche queste pietre qui bellissime. Si vedono le sedute anche qua, sotto questi rovi, da una parte, dall'altra no. Non so se perché c'erano solo da un lato, senza dimenticarci il canaletto di scarico, guardate qua. Scolpito su questi blocchi di pietra, che meraviglia. Che arrivano fino là, il troppo carico, il troppo pieno. Tutto intorno, adesso abbiamo mandato i droni un po' a vedere in giro e tutto intorno sembra che ci siano delle altre resti di altre strutture, quindi probabilmente c'era comunque un insediamento importante tutto intorno all'acqua, fonte di vita, fonte di felicità. Ah no, quella è la birra. E poi, come nell'altro caso, come potete vedere, a parte qua i nostri i piloti, i Top Gun della Limmel. Qua c'è, vedete, questo pozzo, questo deposito di acqua a testimoniare. Oh, aspetta un po'. A testimoniare che quest'area comunque è sempre rimasta di importanza vitale per le attività della zona, quindi pastori, allevatori in generale. Bene, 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 proseguiamo il giro e la prossima tappa sarà la pineta Po Brandi. Allora, mi sono spostato leggermente verso sud, laggiù dietro queste piante c'è la fonte con la capanna. Guardate intanto che panorama meraviglioso. Quello è San Niccolò Gerrei, giusto? San Niccolò Gerrei. La vallata dei Paoli Gerrei, ma è bellissima. E gli altopiani sono le sfondo. Guardate, lì in fondo c'è, hai detto Villa Salto, giusto? Salto e dietro si può scorgere Montellora. Ah, quella crestina è Montellora? Cristina, esatto. Che meraviglia. E anche il mare. E poi da questa parte quello cos'è? Le pale di Tertenia? Seguendo, ah sì, quello è il parco eolico di Ulassa. Ula, ah. Si vede Perda del Vogo, poco a poco esca la plana. Che bella. Vedi fino a Perdagliana. Perché sono salito qua sopra? Perché ci ha incuriosito queste, a parte vedi sono tracce di muretti, ma poi è pieno di queste pietre infilate in terra. Ce n'è una qua dietro, ma guardate qua davanti, da qui si vedono proprio bene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ma la cosa che mi colpisce è che non ci sono cocci in terra. Tra che pietra è questa? Sì, questi acide dell'Urdoviciano. Vabbè. Poi è pieno il Gerrei. Italiano? Sì, a scisto si fa. Ah, ok. Però sono pietre vulcaniche molto antiche, molto antiche, che affiorano in grandi quantità nel Gerrei. Bene, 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 prosegue il nostro viaggio.